Siamo qui con Federica Di Pietro a bordo campo dal Sapienza Cup 2014 Adesso è love pizza, è love pizza Federica che mangia sempre in ogni intervista due cose soccostanti la sua bassezza e il suo fatto che mangia Federica stanno giocando in campo Forno Ottavi e Beauty Farm Pronostici? Finca il migliore, tutto a posto Comunque è love pizza, è love sbagliati che non sono i cocktail, ma errori, è love mistakes Ma hai riferito a qualcuno che gioca? No, ti sei matto, avrò un cocktail, ciao Diciamo che si beve per dimenticare Ciao Alberto